La UEFA sta pensando a come concludere la Champions League di quest'anno e, tra i possibili scenari, ci sarebbe anche la possibilità di chiudere la competizione con semifinali di sola andata e, a distanza di pochi giorni, la finale. A riferirlo è Armand Duca, presidente della Federcalcio albanese e membro del comitato esecutivo dell'UEFA, che ha spiegato l'idea ai microfoni di Radio Kiss Kiss Napoli. C'è una task force che sta pensando come organizzare la Champions in modo definitivo, se con partite secche o meno e se con una Final Four ad Istanbul, ha dichiarato. Duca ha poi riferito che, per quanto ne sa, giocheranno anche PSG e Lione, nonostante il campionato francese si sia definitivamente fermato. È ufficiale, la Bundesliga potrà riprendere da metà maggio. Lo ha riferito la cancelliera Angela Merkel che, dopo aver fatto l'annuncio che aspettavano in molti, ha precisato che questo avverrà rispettando tutte le adeguate norme igieniche. Le partite quindi si svolgeranno a porte chiuse e con diverse misure pensate per evitare nuovi contagi. Inoltre i giocatori saranno testati e tutti i club dovranno trascorrere un periodo di quarantena prima di rientrare sul campo. Ora la palla passa alla federazione tedesca che ha il compito di stabilire la data precisa. Alcuni ipotizzano il 16 maggio, ma diverse società hanno chiesto una settimana in più per prepararsi adeguatamente. Dalla Spagna arrivano voci sul possibile futuro di Gonzalo Higuaín. L'attaccante della Juventus, secondo il media Don Balón, sarebbe entrato nel mirino dell'Atlético Madrid con il tecnico Simeone che avrebbe individuato nel Pipita il sostituto di Diego Costa. Il giocatore argentino aveva già militato nella Liga spagnola con la maglia del Real Madrid e per lui sarebbe quindi un ritorno. I colchoneros potrebbero sondare il terreno per Higuaín già nei prossimi giorni per capire la disponibilità di Juventus e giocatore. L'età e il contratto del bomber in scadenza nel 2021 potrebbero non far alzare il prezzo del cartellino sopra i 25 milioni di euro. Brutta notizia per i tifosi della Fiorentina. Il futuro di Federico Chiesa potrebbe essere lontano da Firenze. Ad alimentare le voci di mercato il patron della Viola, Rocco Commisso, che ai microfoni di violanation.com ha fatto intendere che, per l'attaccante classe 92, non c'è ancora niente di deciso. Nessuno è certo di cosa succederà, potremmo perdere un giocatore come Chiesa. Ancora non si sa se Federico vorrà andarsene e nel caso fosse, vogliamo che porti il giusto guadagno. Potrebbero arrivarne altri, dobbiamo aspettare. Il Tycoon italo-americano ha poi affrontato un altro tema spinoso, la ripresa della Serie A. Noi vogliamo giocare tutti insieme a partire dal 18 maggio e poi forse saremo in campo a giugno. Nessuno può ipotizzare cosa accadrà, ma l'importante è che il campionato 2020-2021 non venga danneggiato, ha concluso Commisso.